Diversi autori stranieri hanno partecipato alla 13ª edizione del Pisa Book Festival che appunto si tiene ogni anno nella città toscana, e noi abbiamo il piacere di intervistare Miguel Bonnefoy, autore, scrittore sudamericano che ha vissuto però per tanti anni anche in Francia e ha coniugato un po' quella che è l'esperienza sua, della sua nascita, della sua iniziale crescita in Sud America con i suoi studi in Francia. Ecco, questa è diciamo la particolarità che emerge anche dal tuo ultimo libro, che viene presentato proprio oggi qui al Pisa Book Festival e che facciamo vedere in camera, il meraviglioso viaggio di Octavio. Allora, come ci puoi commentare questo incontro tra le due culture, le due letterature, insomma la sudamericana e quella francese? L'Amérique latine m'a donné les senteurs, m'a donné les parfums, m'a donné l'épaisseur, m'a donné peut-être aussi la mémoire et l'envie d'une sagesse populaire pour pouvoir développer l'idiosyncrasie d'un peuple. La France, cependant, m'a donné les lettres, m'a donné un goût de la langue, m'a donné une rigueur et une discipline au moment de l'intellectualité, et alors j'essaye d'écrire en français, mais je pense en espagnol. L'America Latina mi ha dato i profumi, mi ha dato la memoria, mi ha dato gli odori per sviluppare l'idiosincrasia di un popolo. La Francia invece mi ha dato il gusto della lingua, la disciplina, l'attenzione nei confronti della lingua, e io quindi cerco di scrivere in francese, ma penso in spagnolo. Il libro parla di Octavio, questo uomo solitario. Ecco, inizia la storia con un uomo solitario, ma poi in realtà le vicende si complicano. Ci racconti qualche particolare di questo racconto? Moi, j'avais voulu poser le livre en 2005, le jour où l'UNESCO a déclaré le Venezuela un pays libre d'analphabétisme. Octavio est un analphabète, est un illettré. Il ne sait ni lire ni écrire et il a honte de ne pas le savoir. Écrire sur un personnage analphabète était une manière pour moi, pour mon premier roman, de faire une ode à l'écriture, de faire une apologie à l'écriture et d'écrire le premier livre sur l'écriture. Naturellement, il rencontre une femme, Venezuela, qui va lui apprendre à lire et à écrire, et peut-être, ensemble, ils vont mêler l'alphabet des mots et l'alphabet de l'amour. La séparation de Octavio et Venezuela va amener Octavio à faire un voyage, un exil, une errance, où il va pouvoir non seulement lire le monde autour de lui, mais réécrire une histoire qui lui a été autrefois amputée. Avrei voluto scrivere questo libro nel 2005, quando l'UNESCO ha dichiarato il Venezuela un paese libero dall'analfabetismo. Octavio è un uomo solitario, un analfabeta, e ha vergogna di questo. E per me scrivere di quest'uomo analfabeta è stato un modo per rendere una sorta di ode alla scrittura. Ad un certo punto Octavio incontra Venezuela e Venezuela gli insegna a leggere e a scrivere, e insieme Octavio e Venezuela mescolano questi due alfabeti, l'alfabeto dell'amore e l'alfabeto della lingua, e Octavio quindi opera questo viaggio attraverso il quale egli riesce a leggere il mondo. Oltre a Venezuela ci sono anche altri personaggi importanti del libro. Ci puoi dire proprio i principali, quelli che incontra e che hanno maggiore influenza su Octavio? Un autre personnage important du livre, au-delà de Octavio de Venezuela, est Rutilio Alberto Guerra. Rutilio Alberto Guerra est un cambrioleur dandy, un voleur qui est beaucoup plus proche de l'artiste que du criminel, un homme qui va alors voler aux riches pour donner aux pauvres. Il représente peut-être, justement, ce peuple qui essaye de reprendre un héritage, de reprendre les éléments de sa tradition pour la remettre en lumière. Un autre personnage
peut être un hôte silencieux et mystérieux qui vit dans une cabane près d'un torrent et qui représente peut-être à la fois l'enfant Jésus et à la fois le diable. Il va permettre à Octavio de se développer et de passer de l'état d'un simple analphabète e illettré a celui d'un saint. Un altro personaggio importante, oltre a Octavio e a Venezuela, è Rutilio Alberto Guerra, che è un ladro dandy, molto più vicino alla figura dell'artista che alla figura del criminale. Un ladro che ruba ai ricchi per dare ai poveri e che rappresenta per l'appunto questo popolo che cerca di riprendere la sua tradizione per metterla in luce. Un altro personaggio molto importante di questo romanzo è questo personaggio che vive accanto al fiume e che permette ad Octavio di svilupparsi e di sviluppare questa ricerca del suo popolo. Ricordiamo che la traduzione del libro, pure presentata oggi al Pisa Book Festival, è delle edizioni 66 and Second. Ecco, infine, il messaggio che vuoi dare col tuo libro, il messaggio che esce proprio dalla vita di Octavio, qual è? S'il faut donner un message au livre, et s'il faut alors que le livre lui-même porte un message, alors je pense que ça doit être celui de montrer que le Venezuela, en tant que pays, en tant que littérature, en tant que creuset où se tiennent plusieurs arts, peut être autre chose que les clichés ou que les cathédrales idéologiques qu'on lui impose. J'ai simplement essayé de rendre hommage à un peuple, de rendre hommage à une tradition. Je ne suis pas le porte-parole du Venezuela. Le Venezuela se défend très bien tout seul, il n'a besoin de personne pour le défendre. Mais je veux croire qu'aujourd'hui, le Venezuela redresse petit à petit la courbe de son dos et s'impose dans son siècle avec assurance et respect. Se un messaggio c'è in questo libro, penso che questo messaggio sia quello di mostrare che il Venezuela, in quanto paese e in quanto letteratura, può essere altro rispetto a tutti i cliché e alle cattedrali ideologiche che gli si attribuiscono. Ho voluto rendere omaggio a un popolo, e in particolare al popolo del Venezuela, che si sta rialzando e che si sta finalmente mettendo di nuovo dritto in piedi per mostrarsi com'è veramente. Noi ti ringraziamo anche perché sei giovanissimo, ma sei già un grande autore, paragonabile appunto a autori molto grandi sudamericani, quindi ti ringraziamo e ti auguriamo tutto il bene di crescita nel mondo letterario. Grazie.